andato a cena fuori in un bel ristorante per celebrare i vostri primi 6 mesi insieme. Dopo cena la guardi negli occhi e un'intensa emozione ti percorre da capo a piedi, mentre una lacrima solca la tua guancia. Ok, addirittura. Voglio vedere il tuo viso ogni giorno, per il resto della mia vita. Prima era me. Sono molto uomo. Ancora non riesci a credere che la tua adorata figlia sia già entrata di marito. E ancora prima che tu riesca a farti una ragione. Mio bambino! Ti ha già proposto di incontrare il suo fidanzato! Fidanzato! È avvicinato! Si dice che il ragazzo sia un poco di buono! Un poco di buono, papà! Un playboy senza tanti scrupoli! Non appena vi stringete la mano! Lui ti dice: signore, voglio sposare sua figlia! Sto cazzo! Con aria severa, severa gli rispondi. Gli rispondi: bravo! Non se ne parla nemmeno! Tu non la meriti! Ah! Bravo! Ho sposato un lupo per l'imparco! Almeno protegge la mia bambina! Oddio. Jacob! No, Jacob! Purtroppo no. I dubbi di tuo padre si rivelarono fondati e perciò hai deciso di lasciare il tuo fidanzato. Non è stata una decisione facile per te. E in più non passa giorno senza che lui ti telefoni o ti mandi un messaggio al cellulare. Un giorno, quando meno te l'aspetti, vi incrociate per la strada. No. Lui ti implora di tornare insieme, ma fissando con sguardo gelido. Non l'hai ancora capito? Te l'hai finita! Per sempre! Miau. Miau. Anita, mia figlia miagola! Salvataggio dati! Salvataggio completato! Sì, sono un figo! Sì, lo so, una bella voce! Sì, sono un miacco! Ok, grazie! Ma perché ti fai complimenti? No! Lo so! È lei che è pirla! Ciao!